don't like being lied to. Remember when we met in Denver? You said if I write you, you would write back. See, I'm just like you in a way. I never knew my father neither. He used to always cheat on my mom and beat her. I can relate to what you're saying in your songs. So when I have a shitty day, I drift away and put them on. Cause I don't really got shit else, so that shit helps when I'm depressed. I even got a tattoo with your name across the chest. Sometimes I even cut myself to see how much it bleeds. Just like adrenaline, the pain is such a sudden rush for me. See, everything you say is real, and I respect you cause you tell it. My girlfriend's jealous cause I talk about you 24/7. But she don't know you like I know you, Slim. No one does. She don't know what it was like for people like us growing up. You gotta call me, man. I'll be the biggest fan you'll ever lose. Sincerely yours, Stan. P.S. We should be together too. Dear mister, I'm too good to call and write my fans. This will be the last package I ever send your ass. Been 6 months and still no word. I don't deserve it. I know you got my last two letters. I wrote the addresses on them perfect. So this is my cassette I'm sending you. I hope you hear it. I'm in a car right now. I'm doing 90 on the freeway. Hey Slim, I drank a fifth of vodka. You dare me to drive? You know the song by Phil Collins in the air of the night about that guy who could have saved that other guy from drowning but didn't? Then Phil saw it all, then at a show he found him? That's kinda how this is. You could have rescued me from drowning. Now it's too late. I'm on 1,000 downers now. I'm drowsy. And all I wanted was a lousy letter of a call. I hope you know I ripped all of your pictures off the wall. I love you, Slim. We could have been together. Think about it. You ruined it now. I hope you can't sleep and you dream about it. And when you dream, I hope you can't sleep and you scream about it. I hope you can't sleep. E stiamo ascoltando Eminem e Daido. Questa canzone te la ricordi, Phil? Il video davvero era un cortometraggio bellissimo. Anche la canzone durerebbe ancora altri 2 minuti e 10. Salutiamo anche Maria Pia. Buongiorno Maria Pia, dice ho fatto tardi. Ha fatto puff puff, ho fatto tardi, stava correndo. Puff puff, che significa? Cioè, uff uff puff puff, ah, una cosa puff, puff. Presumo sia quello, insomma. Puff puff, no, credo che sia. C'è l'affanno, sì, della corsa, sì, sì. Ciao Maria, sì, Pia, un abbraccio anche a te. Allora, che bello, che bello. Intanto continua a piovere. Ma che bello cosa, Big, che sta diluviando. Che bello la musica. Abbiamo fatto questo excursus storico. Vogliamo ricordare che il nostro direttore sta con lo scooter. La cosa bella, lo voglio vedere partire. Poi lo filmiamo, lo saluteremo alla fine della trasmissione. Per lui che parte sotto l'acqua, i lampi e i tuoni, chissà. Secondo me dormirà qua, ha una tenda lì, si metterà lì. Ce l'abbiamo la tenda. Va bene, allora, se vi parlo di Lisa Stansfield, è un personaggio fantastico, lei ha una grandissima voce, pensa che lei ha cominciato a fare campionamenti per... Ecco, questo è un tuono, ragazzi. Hanno sparato la Stansfield? No, spero di no. No, Lisa Stansfield cominciò con i campionamenti nella discoteca. Lei faceva Everybody Dance Now, quelle cose lì, no? Move your body. E lei aveva questa voce bellissima, una voce molto... molto strumentale, strumentale nel senso musicale, musicale non strumentale. E il suo sogno, sapete qual era, collegandoci a Barry White, che un giorno il suo sogno era da ragazzina, 14-15 anni, cantare una volta con Barry White. Pensate che 10 anni dopo che la Stansfield diventò famosa, eccetera, una telefonata dice I'm Barry White. E lei ha chiuso il telefono. Bene, pensavo che non fosse Barry White. Poi l'ha richiamata Barry White e dice io voglio cantare una canzone con te, che era All Around the World, che non ascolteremo perché insomma ricordare Barry oggi l'abbiamo già fatto, quindi lasciamo così la cosa. Però la Stansfield tirò fuori nel 91 una canzone molto bella che Change, cambiamento, cambiare in qualunque modo. La vogliamo ascoltare, la dedichiamo a tutti quelli che in questo momento storico, Covid permettendo, vogliono cambiare anche il loro modus operandi della propria vita. Change, Lisa Stansfield. The way I live my life today, I wouldn't change a single thing. 'Cause if I changed my world into another place, I wouldn't see your smiling face. Oh,
Honey, don't you worry. There's nothing to worry for. 'Cause if I didn't love you, I wouldn't be here now. And if I didn't want you, I would have turned around by now. You've got to believe me. Believe that I love you so. 'Cause if I didn't love you, I would have turned around. And if I didn't want you, then I would want you out. Ooh, this love, this love has filled me up. Believing is the answer to all your fears. When I first said I loved you, I went in for the kill. Now when I say I love you, I mean I always will. This love, this does fill me up. Ooh. Perché oggi piove? Dilla. Perché già sai che non è una cosa seria. No, non lo so. Oggi piove perché io per la prima volta nella storia della mia vita culinaria ho deciso di fare l'insalata di riso. Beh, arrivederci. Un piatto estivo, guarda cosa è venuto giù. Le bambine saranno molto. No, è stata colpa loro. Loro me l'hanno chiesto. Ah, senti, poi è arrivato dalla cucina, è arrivato un messaggio. Vedi, magari se ma ce non lo, arriva ce mai passa. Un assaggino, arrivano solo messaggi. No, messo cosa è pronto oggi? Non lo so cosa preparano. Niente. Aspetta, qualcosa ci sarà. Presumo ci sia. La cucina organizza per voi sauté di vongole a seguire Sara Guarrosto. Sauté di vongole, Sara Guarrostito? Sara Guarrosto. Sara, ti piace? La cucina organizza per voi sauté di vongole a seguire. Sauté di vongole è una cosa leggera e Sara Guarrosto è ancora più leggera, non si mangia oggi. Era meglio fagiolini e patate dell'altro giorno. Era meglio, e fagioli con le cotiche. Va bene, un altro brano, siamo quasi in chiusura, ancora un paio di brani, poi ci salutiamo anche per oggi sotto questa pioggia. Parliamo di lui, Francesco Puccioni, in arte Mike Francis, un cantante, compositore italiano. Insieme al fratello, poi da solista, ha venduto, pensate un po', questo sfortunato artista, purtroppo non è più tra noi, è venuto a mancare piuttosto giovane, ha venduto oltre 8 milioni di copie con questi brani molto dolci, molto estivi, e con un gruppo, i Mystic Diversion.
Le sue coriste di allora, sai chi erano? Erano Giorgia e Rossana Casale, ah, quando cominciò. Quindi Giorgia lo ha ripetuto anche in qualche intervista, che con Mike Francis ha cominciato, diciamo. Nel 1984 insieme ai fratelli presentò Survivor, un vero successo estivo che ancora oggi ascoltiamo. Sentite com'è estivo, Summertime, Survivor. Survivor, don't close your eyes. Take advantage, slide in all the night. Hey survivor, no matter who you are, time runs so far away, you must see the light. You know you can do it, oh, you know you can do it. You know you can do it, oh, you know you can do it. Hey survivor, with the moon, heart is broken, there's nothing else to lose. You're the one that we belong to. They chose the game to play, they won't win again. You know you can do it, and we know you can do it. You know you can do it, and we know you can do it. Hey survivor, you're gonna fly away to the places you've been many times with a friend. Hey survivor, don't you be afraid, we are waiting for you and soon you'll be back again. Hey survivor, don't close your eyes. Touch, sliding on the night. You're the one that we belong to. They want to play the game, but they won't win again. You know you can do it, and we know you can do it. You know you can do it, and we know you can do it. Hey survivor, we're gonna fly away. There will be another day and people won't be afraid. Survivor, you will fall in love again. Knocking on the door, you will think about the things to say. Eccoci Big. Tell me, cosa stavo cantando? Ah, perciò Survivor, Mike Francis. Sopravviveremo a questo tempaccio, Big? Dobbiamo sopravvivere, ragazzi, ma già si sta calmando, la pioggia scende sempre più lenta e gradevole. Beh, siamo quasi in chiusura.
Quale canzone abbiamo scelto per chiudere? Abbiamo scelto una canzone proprio che oggi ci ricorda... Sì, Torna a Sorriente. No, che cosa? Torna a Sorriente, una canzone dei gemelli. Righeira. Yeah. Avevo detto prima, l'estate sta finendo, non Annaggia. È così. Però il clima è quello, sembra quando finivano le settimane...